Cinque bevande divina, balsamo vesti di moia. Forza rifugio d'affanto, in te speriamo. Illumina col tuo spirito, l'oscura notte del mare. Orienta il nostro cammino incontro al Padre. Benedite il Signore, o Virgine.
Benedite, o Israele, il Signore, lo lodi e lo esalti nei secoli.
Senza frode imparai la sapienza e senza invidia la dono. Non nascondo le sue ricchezze. Essa è un tesoro inestimabile per gli uomini. Quanti se lo procurano, si attirano l'amicizia di Dio, sono a Lui raccomandati per i doni del suo insegnamento. Gloria al Padre e al Figlio.
Con i doni di sapienza e santità concessi alla tua serva fedele. Mantieni sempre vivo nel nostro popolo il senso di questi valori. Santa Caterina operò attivamente per l'elevazione e il bene pubblico e privato dei concittadini. Suscitare in tutti un vivo interessamento per il progresso dell'umanità. La nostra patrona,
animata dal tuo spirito, si fece messaggera di pace. Donaci lo spirito della concordia e del dialogo fraterno. La Santa, memore della tua parola a Pietro, servì a mo il dolce Cristo in terra. Conservaci docili al Magistero del Papa. Nel tuo nome alzerò le mie mani. Signore, cosa invocano le nostre mani in questi giorni di guerra? Ci lasciamo difendere dalle armi e ci assale il terrore. Il salmo che abbiamo cantato si rivolge a te con desiderio e attesa profonda. Dona all'umanità di alzare le mani per invocare pace, per avviare processi di disarmo e continuare a benedire. Preghiamo. Per il tuo sangue, ascoltaci, o Signore. Ci rivolgiamo al Padre con le parole che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. O Dio, che in Santa Caterina da Siena, ardente del tuo spirito di amore, hai unito la contemplazione di Cristo crocifisso e il servizio della Chiesa, per sua intercessione concedi a noi tuoi fedeli, partecipi del mistero di Cristo, di esultare nella rivelazione della sua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male, e ci conduca alla vita eterna. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso, Signore della vita e della pace, Padre di tutti, tu hai progetti di pace e non di afflizione. Condanni le guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù ad annunziare la pace ai vicini e ai lontani, ad unire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido unanime dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra e in mare. In comunione con Maria, la Madre di Gesù, ancora ti supplichiamo. Parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli. Ferma la logica della ritorsione e della vendetta. Suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più una guerra. Amen. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo. Perché con la tua Santa Croce